No, no, quel cazzo non ce l'ho più Io non ce l'ho mai detto Dovessi aprire il tettuccio? Dovessi aprire il tettuccio? Lo metterò a posto quando so lo spattano Adesso non ce l'ho più che lo mettiamo L'orelai Pesciottino, bello Vai via Supra! Ciao Peccato che l'ha messa lì al buio Buonasera Oh buonasera mostarda Il motoscafo Fantastico Stupendo Ti ricordi il car sancocchi? Cosa? Ce l'ha fatto? Eh non lo so Come mai hai tolto tutto spada? Ma ce l'avevo su Spada Perché hai tolto tutto? Perché stavo facendo il nuovo E com'è che si chiama? Lore lei Lore lei Lei E lei Perché è femminile No era Lore lui Oh siamo talmente malati che gli diamo pure un nome alle macchine Pensa a te Siamo talmente malati che diamo i nomi alle macchine Io Mi dispiace Mi dispiace C'era uno che l'aveva chiamata anche Interceptor in onore del filmer Ed era un Renault 5 GT Turbo Pack di Gavardo Del Ted Oldi Che tra l'altro dovrebbe esserci ancora in un garage con la macchina lì Eh come il suo 50 per me Sì sì E anche lui era chitarrista Metal pesante anche lui Tra l'altro Io l'ho chiamata Beh la mia l'ho chiamata Diamond Ring Hai chiamata com'è? Diamond Ring La mia macchina si chiama Puffetto Le moto si chiama le puttadone Ecco E tu cosa ti chiami? Trans? Papone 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 Pubblica eh se fai video Come non hai il telefono? Come non hai il telefono? Come non hai il telefono? Guarda qua il clan delle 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 birbacione felici le birbacioni felici Ecco tanto viene buio non so perché si vede solo lei Eh solo lei Ma tanto poi ti taggo lo stesso perciò via No Poi i regali mobi For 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 life Like Per For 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 Come non si vede un cazzo a brutto è bello però almeno se adesso non puoi rompere le valle che al buio sei l'unico che si vede si è anche la cucina e salotto guarda te lo fai cos'è che arriva là col fettone con le dirette no che bello che è il tuo gol commento